Tengono gli eroi, se il gioco si fa dure da giocare, beati loro poi, se scambiano le offese con il bene. Succede anche a noi, di far la guerra e ambire poi la pace, e nel silenzio mio annullo ogni tuo singolo dolore per apprezzare quello che non ho saputo scegliere. Mentre il mondo cade a pezzi, io compongo nuovi spazi e desideri che appartengono anche a te, che da sempre sei per me l'essenziale. Cristo è tornato a casa! Oh cazzo!